Benvenuti nel giardino della sezione sarda della Biblioteca Satta. Siamo molto lieti e onorati che si sia deciso di tenere questa importante manifestazione in questo luogo così caro a tutti i nuoresi. Intanto vediamo un po' se riesco. E quindi voglio ringraziare la Fondazione Bellonci, rappresentata dal direttore Stefano Petrocchi, il direttore della scuola di lettura e scrittura Massimo Nofri, Antonio Scurati, fresco vincitore del premio Strega, Marcello Fois, che poi tutti insieme condurranno questo incontro. Intanto invito il sindaco di Nuoro, Andrea Soddo, a porgere il saluto della città. Buonasera a tutti, benvenuti agli illustri ospiti, tanti auguri e complimenti ad Antonio per il premio recentissimamente vinto, che è ancora caldo sul piatto. Quando abbiamo presentato l'iniziativa erano passate appena poche ore dall'attribuzione del riconoscimento, quindi è stata una forte emozione quando il direttore della scuola di lettura e scrittura ha annunciato a me e agli altri che ci sarebbe stato questo evento, che all'inizio era solo preannunciato senza che avessimo precedentemente riempito la casella del vincitore del premio Strega, naturalmente. Nuoro vi accoglie con un abbraccio affettuoso. Sapete che la storia di Nuoro sin dal Medioevo parla di una città che si era dedicata alle arti intellettuali. La prima citazione di Nuoro nel Condaghe di Silchi è una citazione che racconta di un avvocato che patrocinava la causa di alcuni schiavi che non riuscivano a essere liberati dal vincolo delle badesse del monastero. Quindi il curatore cosiddetto era. Poi la città ha proseguito con questa sua vocazione letteraria, pittorica, scultorea, artistica in generale, che ha il suo apice nella manifestazione esterna con il premio Nobel a Grazia Deledda, ma che in realtà quella è proprio l'apice di una serie di movimenti, di riflessioni che questo accroccolo granitico alle falde del Monte Ortobene produce, e per cui è nel segno di questa tradizione, che è fatta anche di presente, con case editrici affermate a livello nazionale e pionieristiche nella loro attività, case di produzione cinematografica, di recente una compagine teatrale che ha prodotto 2 spettacoli molto importanti nel panorama nazionale, uno scritto proprio da Marcello, Quasi Grazia, e l'altro in sardo nuorese, Macbettu, che sta girando il mondo. Fra un po' sarà ospite alle Olimpiadi del Teatro a Tokyo dal 23 agosto al 23 settembre, poi sarà a Matera per la capitale europea della cultura e così via. Insomma, una città che pensa che la cultura sia uno strumento non tanto per aumentare il PIL del territorio, ma per dare chiavi di lettura, per mettere le lenti alle persone perché possano meglio leggere la realtà, perché possano difendersi meglio dai pericoli di un mondo che ci sono sempre stati, ma che oggi nel mondo moderno appaiono più profondi, più preoccupanti. Per cui il tuo libro mi sembra che calzi a pennello nel momento in cui racconta di una fase storica e di un personaggio storico della vita del nostro paese, così sul quale è necessario veramente riflettere bene.
e quindi penso che il tuo contributo alla cultura del paese e a noi tutti sia un contributo importante, che il premio sia perciò meritatissimo anche per la profondità della nuova riflessione. E con questa descrizione e con questa che è la premessa della scuola di lettura e di scrittura, che si inserisce proprio in questo solco, cioè impariamo non a fare storytelling, ma a leggere innanzitutto, e poi anche a scrivere, che è la sua conseguenza diretta. E lo facciamo con i piedi per terra, con l'università, con il Dipartimento delle Scienze Umanistiche, con un grande direttore, con tanti nostri amici che abbiamo l'onore di avere qua come nostri conterranei, come Marcello e tanti altri, e per cui con questo messaggio che vi salutiamo e ti salutiamo, vi auguriamo buona permanenza nella nostra città, e tanti auguri per il premio, per il libro e per la vostra avventura. Bene, invito ora il vice sindaco Sebastian Cocco. Prego. Buonasera a tutti, ruberò veramente pochi secondi perché il sindaco ha detto già esaustivamente il pensiero, diciamo, non solo dell'amministrazione ma della città di Nuoro, nell'essere molto felici di avere ospite il neovincitore del premio Strega, che tiene a battesimo la nascita della scuola di lettura e di scrittura, e quindi per noi è motivo di particolare orgoglio. E lo diceva il sindaco all'inizio, Nuoro è una città molto, molto particolare, è un luogo di parole e di storie, è una città dal sangue blu, come spesso dice l'amico Massimo Nofri in Fatto di Scrittura, ed è una città che vuole affidare alla cultura la funzione di antidoto alle brutture del presente, come dice invece il nostro amico Marcello, ma è anche una città che non vuole guardare al proprio ombelico, che si vuole aprire, che vuole aprirsi alle altre culture, consapevole però della propria identità. Ed era con questo spirito che l'anno scorso abbiamo deciso di partecipare alla candidatura Capitale Italiana della Cultura. Con questo spirito abbiamo inteso non solo presentare come dire, la nostra, come dire, le nostre eccellenze, il nostro pedigree, ma abbiamo voluto in qualche modo aprire e contaminarci con le altre culture. Questo credo che sia il significato più autentico che è nato da quell'esperienza, che si concretizza oggi, perché uno dei progetti più importanti della candidatura Capitale della Cultura era proprio la nascita della scuola di lettura e di scrittura, intesa non come una fabbrica di scrittori, come un'industria di scrittori, ma come diceva il sindaco, una sorta di palestra per leggere la realtà, per formare dei lettori consapevoli prima che degli scrittori. E quindi questo è come dire, il sentimento che accompagna la nascita di questa bellissima esperienza della scuola di scrittura, e come dicevo all'inizio non potevamo essere più felici che a tenere a battesimo questa nascita fosse proprio il vincitore del premio Strega. E naturalmente tutti gli ospiti che ci sono oggi danno a questa iniziativa quel prestigio e quell'autorevolezza che merita davvero. Quindi grazie della vostra presenza e buon proseguimento. Grazie al vice sindaco. Invito adesso Agostino Cicalò per conto del distretto culturale nuorese. Prego Agostino. Grazie, buonasera a tutti. 2 parole velocissime, perché dopo gli interventi del sindaco, che legittimamente ha fatto presente quanto è importante la cultura nel nostro contesto, e che prima di ogni qualcosa, diciamo dei ragionamenti relativi al PIL, sicuramente la cultura ha un fondamento indispensabile per la nostra crescita. Il vice sindaco ci ha raccontato del progetto della nostra città come capitale della cultura. A me spettano le parti meno, diciamo, eleganti del progetto, e cioè la parte invece di quanto il PIL può essere incrementato grazie alla cultura. E il distretto culturale del Nuorese ha nei suoi obiettivi esattamente la possibilità di combinare
il valore della cultura, che è un valore trasversale, un valore diciamo universale, con la capacità e la possibilità che la stessa cultura produca economia, e lo produca in un ambiente, in un contesto come il nostro, dove la cultura ha comunque una storia importante, ha comunque creato molte delle radici del nostro vivere. E quindi il distretto culturale, che ha come suo partner indispensabile, del quale sono anche rappresentante, la Camera di Commercio, si occupa delle imprese. Le imprese sono una parte importante del processo che accompagna la cultura. Ho avuto il piacere di acquistare il libro. Il libro è un prodotto che diffonde i valori importantissimi che ci sono dentro, ma che produce anche economia. Allora, sicuramente, si ripeto, sono la parte meno elegante del contesto, ma qualcuno bisogna che se ne occupi, del fare in modo che la cultura, per crescere, per svilupparsi, ha bisogno anche di un'economia che funziona, che cammina e che rende possibile a tutti l'accesso alla cultura. Quindi grazie per questo evento, perché comunque dà alla nostra città e al nostro territorio un luogo, il riconoscimento di un luogo in cui i valori della cultura sono e restano importanti, perché lo sono evidentemente non solo per l'economia, ma in generale per il nostro vivere quotidiano. Quindi buon lavoro a tutti e grazie per l'intervento. Invito adesso Fabrizio Mureddu, commissario di Uninuoro, al quale si deve molto di questa serata. Grazie, buonasera, sarò rapidissimo per fare due considerazioni. La prima, che con questo avvio della scuola di scrittura rendiamo omaggio alla città, che da tanto tempo chiedeva un'offerta formativa universitaria sul campo delle scienze umanistiche e della letteratura. Lo abbiamo fatto con questa scuola, che abbiamo faticato a far partorire, ma ora è ben incardinata. Il direttore sa cosa intende per fatica a farla partorire, perché ci abbiamo piegato un anno di istruttoria per accreditarla. Per ora il titolo è pienamente riconosciuto. L'altra direttrice, sempre quella della cultura, sarà l'apertura di un nuovo corso di laurea, sempre attraverso, in virtù di un accordo tra il Consorzio Universitario e il Dipartimento di Scienze Umanistiche, sulla progettazione e promozione degli itinerari della cultura e dell'ambiente, che nascerà proprio quest'anno, vedrà i suoi esordi nell'anno 2019 e 2020, l'anno accademico. La seconda cosa a cui ci tengo a sottolineare è che questa iniziativa segna, come dire, è importante e rilevante per il fatto che è svolta da una pluralità di soggetti che si sono coordinati assieme. Non solo quindi il Consorzio Universitario col DUMAS, col Dipartimento di Scienze Umanistiche dell'Università di Sassari, che sono i principali organizzatori della scuola, ma il Comune di Nuoro, ovviamente, che non può mancare, non fosse altro perché è anche socio del consorzio fondatore, assieme alla provincia di Nuoro, il Distretto Culturale del Nuorese, la Biblioteca Sebastiano Satta, che ha visto nascere l'idea della scuola di scrittura anche già nel momento della progettazione, per cui, Paolo, dico, questo era un luogo destinato naturalmente ad ospitare questo evento, ma non sarà l'unico evento che si svolgerà qui, perché ce ne saranno tanti altri, che in virtù di un partenariato che abbiamo stabilito con la fondazione, con la Biblioteca Satta, e poi anche l'associazione L'Isola delle Storie di Gavoi, che, come sapete, è nota per il festival che si è chiuso queste iniziative e si è aperto proprio nella giornata di apertura della prima lezione della scuola di scrittura, cioè il 5 luglio scorso, giornata in cui avevamo proprio lì anche la proclamazione del premio Strega, quindi una data che non è una coincidenza astrale, ma che è volutamente scelta, quindi una scelta ben precisa. Ora vedremo in che modo questo sarà affidato ovviamente al direttore della scuola e al collegio dei docenti, dove c'è anche Marcello. Gli allievi della scuola, che sono i principali destinatari dell'attività, potranno incontrare le attività del festival di Gavoi. Con queste poche parole, che ho raccontato in maniera molto frettolosa, ma ci tenevo a raccontarla perché è un progetto che viene da lontano, auguro a tutti un buon lavoro e a voi un buon ascolto. Grazie. Grazie anche a Fabrizio. Io vi rubo solo un minuto per darvi 3 informazioni che riguardano la biblioteca, che entro questo mese, che insomma vede intanto la manifestazione di stasera, che ripeto è veramente molto importante per la biblioteca, però intanto voglio comunicare questo, che entro il mese di luglio la biblioteca seguirà gli orari storici di apertura, quindi si ritornerà
potrà visitare e usufruire dei servizi della biblioteca anche di sabato, per esempio. Sempre entro il mese di luglio, che appare veramente ricco di iniziative, riusciremo anche a far partire le 3 borse di studio destinate a 3 giovani bibliotecari. E infine che la scuola di scrittura ha nella biblioteca un partner operativo anche attraverso un progetto della biblioteca che si chiama Codec, che sostanzialmente, insomma, si tratta di decodificare dei codici con sottotitolo scrivere, leggere e comunicare nella contemporaneità. È un progetto che vede anche il professor Onofri tra i nostri sostenitori e alcuni docenti dell'Università di Cagliari, e quindi insomma è molto organica questa collaborazione, che vedrà una serie di iniziative quest'estate e quest'autunno in collegamento con la scuola e in generale con l'università. Bene, vi ringrazio e do adesso la parola ai nostri ospiti. Prego. Questo lo leviamo. Visto che io dovrò fare il Pippo Baudo e questo lo passiamo. Marcello, allora io tengo questo fisso che dovrò interloquire. Ok, perché c'è anche quello, c'è anche l'altro. Tanto buonasera a tutti. Visto che a me tocca anche il compito stasera di fare o il Pippo Baudo o il Bruno Vespa, scegliete voi, diciamo, della situazione. Signore, prego. Me stesso, insomma. Speriamo di no. Già si inizia una bella battuta. Ecco, questa bella battuta della signora mi permette di dire subito che sono a Nuoro Benvenuto. E soprattutto, diciamo, devo constatare, non vi offendete, una certa allegria che sembra di non stare in Italia, perché oggi l'Italia è un paese molto triste. Ma quello che dico non lo dico su un piano banalmente politico o polemico, perché non c'è nessun riferimento politico. C'è che è un paese in crisi. Io vivo in Sardegna, diciamo, lavoro in Sardegna dal 2001 e sono contento, sono un etrusco estinto di Viterbo, ho una figlia che vive in Sicilia, quindi mi muovo molto, e io appena atterro all'aeroporto d'Alghero dove vivo mi sento meglio. Ecco, lo dico proprio così, perché non sono propenso alla depressione, perché anzi sono un uomo euforico, semmai, ma diciamo l'Italia mi duole, diceva cioè. Quindi la battuta della signora è venuta proprio bene, perché diciamo è portatrice sana di allegria, diciamo così, in una città che poi invece è famosa dal punto di vista letterario per un capolavoro assoluto. Lo diceva George Steiner, non io. E George Steiner, forse il più grande critico vivente oggi, insieme a Harold Bloom, parlava di 2 grandi capolavori del Novecento italiano, 2 soli, Orcinus Orca del Siciliano d'Arrigo e Il giorno del giudizio di Salvatore Satta. Un romanzo che appunto ha il cimitero, ha i morti, ha l'invisibile come punto di partenza. Quindi Nuoro è cambiata tantissimo, diciamo così, è diventata depositaria, diciamo così, mentre era portatrice di una grande cultura dell'invisibile, diciamo così, che l'ha resa una città molto particolare e forte nella letteratura. 2 parole su questa scuola di lettura creativa, dopo tutte le belle cose che ho sentito dire da chi mi ha preceduto. Tanto il Consorzio Uninuoro, il Comune, il Distretto Culturale, la Biblioteca Satta. È un'altra cosa che ho constato con piacere, la grande collaborazione, la sinergia e l'aver scommesso su quel valore che, come disse un ministro, e anche qui non lo dico volutamente, non fa mangiare, dove con la cultura non si mangia, dove era proprio il termine mangiare che era piuttosto volgare, perché evocava, diciamo, qualche cosa diciamo di sgradevole, di arcaico, di tribale, no? Diciamo così. E invece qui non dobbiamo parlare di mangiare, dobbiamo parlare di investimento, e cioè io penso ai miei allievi, quelli con cui ho tutti i giorni a che fare, sono giovani straordinari, pieni di motivazioni, forse perché partono dalla periferia e dalla periferia sognano, diciamo, un continente e un centro chissà quanto positivo. La prima cosa che dico ai miei allievi è: non sopravvalutate i continentali, cominciando da me.
quindi fate molto investimento su voi stessi. Questa mi pare la cosa importante. Dicevo, questa scuola di lettura creativa rovescia quello che è Baricco, la Holden, diciamo la prima scuola di scrittura italiana, tutte cose molto meritorie. Poi tra l'altro Baricco, almeno come manager, io non lo amo come scrittore, direi pure che non lo stimo, però non si può dire che non sia stato un manager straordinario e che non abbia costruito una realtà economica micidia. Però diventare scrittori, acquisire tecniche di scrittura come se si fosse polli di batteria è un errore da fare. Ognuno deve trovare la sua strada. Possibilmente, la prima cosa che ho detto, non mi ricordo se lezione della prima lezione, possibilmente per far smettere la gente di scrivere, non per farla scrivere. Voi dite, beh, è paradossale questa posizione. Non è paradossale, perché io penso che l'Italia è un paese pieno di poeti, no? Tu hai citato Benedetto Croce e poeti eccetera, ma diciamo meno poeti ci sono e più è viva la cultura di un paese. Cioè, diciamo, scoraggiare al massimo i giovani che si incamminano sulla scrittura è un obiettivo fondamentale per trovare dei talenti, perché solo dopo infinite sofferenze, sconfitte, frustrazioni, forse si arriva a qualche cosa, se no si diventa imitazione di Baricco. E allora credo che sia proprio una cosa soddisfacente. Quindi figuriamoci se io dovessi poi creare imitazioni di me, sarebbe ancora più drammatico che imitazioni di Baricco. Quindi una scuola di lettura creativa è, diciamo, leggere, perché il silenzio è meglio del rumore, perché la solitudine è meglio della socializzazione. E che cosa c'è di più affascinante, di più straordinario che non la solitudine nella lettura, che non la fantasticheria, che non l'immaginazione, che non il sogno? Ecco, questo è un altro piccolo, diciamo, obiettivo. Se gli scrittori oggi, anche con un libro come questo, diciamo, di Antonio Scurati, che è un libro che ci piomba nel cuore drammatico della storia d'Italia, ci fa anche sognare, diciamo così, non si sa che cosa, perché anche gli incubi sono sogni, allora questo è già una cosa, diciamo, importante. Quindi sono particolarmente orgoglioso che loro mi hanno ascoltato e hanno scommesso su qualche cosa che è bizzarro, una scuola di lettura creativa, laddove sembra che la lettura sia un fatto passivo e il creativo sia invece consegnato soltanto allo scrivere, laddove invece è proprio la scrittura delle scuole di scrittura che è il massimo di passività, perché è conformismo allo stato puro. Ecco. Quindi, diciamo, da questo punto di vista particolarmente contento di aver trovato, come da nessuna parte, orecchie e occhi per tutto questo. I ragazzi, che poi tanto ragazzi non sono, alcuni sono anche, diciamo, forse più grandi di me, no, ma insomma qualcuno si avvicina, mi hanno già dato, diciamo, una prova di varietà, di intelligenza. Oggi hanno dialogato con Scurati con grande capacità e di collocarsi in una posizione non banale, con domande non banali. Questo fa pensare che faremo un bel lavoro. Intanto ci stiamo già molto divertendo, che mi pare una cosa importante. Io la penso come Montaigne. Montaigne diceva: non faccio niente senza gioia, ed è il motto migliore per combattere questo paese triste, la tristezza di questo paese, che è triste perché sta uccidendo i propri giovani. Allora, il fatto che qui stiamo scommettendo un po' sulla gioventù e la cultura mi pare un'altra bella cosa. Ma mi taccio qui perché diciamo ho un grande difetto con tanti altri, cioè la logorrea, diciamo così. E allora vengo subito qui a dialogare intanto ringraziare qui i tre amici che stanno qua, che intanto vi presento. Stefano Petrocchi, che è il direttore della Fondazione Bellonci, cioè sostanzialmente voi lo vedete come un bell'uomo giovane e robusto, ma ha sulle spalle tutta la società letteraria italiana con tutto il suo, diciamo, pettegolezzo, malignità. Cioè, quando si arriva a 4 mesi dallo Strega, è vero Marcello, è vero Antonio, cominciano i pettegolezzi, le diffamazioni, le lotte ai colpi bassi. Bisogna
avere le doti di Giulio Andreotti per sopravvivere in un contesto del genere. Io non credo che, non posso, non so, perché per me è un complimento, ma non lo dico perché non mi permetto, perché io stimo molto Stefano Petrocchi, lo ringrazio perché ha scelto, e credo, Stefano, mi puoi smentire se sbaglio, che sia la prima volta che si fa un evento, la prima volta nella storia dello Strega, ci tengo a dirlo, e di questo ringrazio Stefano, e poi Antonio che ha accettato di venire, che si fa un evento dopo lo Strega, perché quando si arriva al primo giovedì di luglio si è tutti stremati. Ora qui abbiamo Antonio Scurati che è molto fresco, anche perché, diciamo la verità, ha stravinto, quindi è rilassato, perché voglio dire, le tensioni, diciamo, che ha vissuto anche in altre edizioni, perdendo una volta per un voto, mi pare con Tiziano Scarpa, dico male, cioè, poi per 5 voti con Francesco Piccolo. Oggi, in questa edizione ha stravinto, tra l'altro in presenza diciamo, di concorrenti soavi. Quest'anno un'altra cosa molto carina è stata le dichiarazioni continue di stima di Marco Missiroli, che è arrivato terzo nei confronti di Antonio, ma diciamo un fair play che non c'è, vero Marcello, nella società letteraria. Però dico, Petrocchi, giovane com'è, io sono giurato del premio Strega dal 1998, non so se tu Stefano già eri collaboratore di... 99. Tu l'anno dopo quindi sei diventato giovanissimo collaboratore di Anna Maria Remoaldi, che ho piacere di ricordare, dopo la Bellonci una zarina, diciamo così, una donna straordinaria che governava con pugno fermo e si cresceva questi giovani che hanno dimostrato grande bravura, perché diciamoci la verità Stefano, dopo che la Remoaldi è scomparsa, cioè come non sono più le stagioni di una volta, no? Dice, non ci sono più, invece Stefano Petrocchi è molto giovane, ha mostrato una capacità di mediazione, serenità eccetera, per cui lo Strega è più forte che mai e carico di salute, con glielo diremo, poi glielo diremo, me lo ritrovo candidato, ma è difficile perché diciamo, perché l'editore non ci pensano proprio a presentare me gli editori, quindi non è possibile, vendo poco, quindi. Però dicevo, poi alla mia sinistra, diciamo, quindi Stefano, poi con lui dialogheremo un attimo sulle questioni fondamentali, diciamo, la storia del premio, e abbiamo Marcello. Marcello è uno degli scrittori più importanti della generazione di mezzo, ormai diciamo una storia lunga, cioè, ricordo solo la saga dei Chironi perché è molto nuorese, è dal 1889 al 2000 che si dipana da un fabbro, 3 generazioni, La luce perfetta, poi risaliamo indietro nel tempo di mezzo e poi Stirpe. Marcello, lo dico subito, così poi mi levo il pensiero, è della stessa specie, diciamo così, scrittore nuorese, anche lui non vorrei che si offendesse perché diciamo, è andato a Bologna, non vuole essere ridotto alla regione, ma io non lo sto regionalizzando, sto dicendo il contrario, sto dicendo che anche nei libri di Marcello, che è uno scrittore in cui la biologia conta, sembra l'ultima frontiera contro la disperazione, cioè Dio tace nei libri della Deledda, anche se esistono i suoi leggi, tace nei libri di Salvatore Satta e tace nei libri di Marcello. Su questo ateismo naturale nuorese vi volete interrogare una volta tanto? Lo dico io che sono il critico letterario di Avvenire, cioè il giornale della comunità episcopale italiana, pur essendo forse più ateo di loro. Ma diciamo, quando uno batte la nocca sulla pagina, diciamo, sulla pagina di Marcello, sente lo stesso suono del nulla. Quindi ringrazio anche Marcello che è qui a casa sua, diciamo, a farmi compagnia, diciamo, per festeggiare, diciamo, lo Strega e appunto Antonio Scurati. Dico solo una cosa, Antonio, che poi dialogheremo dopo, ed è questa. È più giovane di me, di Marcello è il 60, io del 61, tu sei cinquantenne, diciamo, appena battezzato, diciamo così, no? Ed è, credo, forse uno degli ultimi scrittori intellettuali. Cioè, non che in Italia non esistano talenti tra i narratori, esistono talenti anche assoluti, ma la cosa che sorprende è che è successo qualche cosa in questo paese. C'è stato un grande collasso, cioè, si scrive e non si legge più, anche alcuni scrittori importanti scrivono e non leggono. Antonio è uno studioso, Antonio è un saggista, non fa il critico ma ha un'idea critica della letteratura, ha un'idea forte della letteratura, è appunto uno degli ultimi scrittori intellettuali. L'ultima grande generazione di scrittori intellettuali, per capirci, è stata quella di Calvino, di Pasolini, di Sciascia.
Poi è successa un'altra cosa, lui è legato a quella tradizione, la rappresenta e è quanto mai, diciamo così, motivo di soddisfazione per me che uno scrittore di questo tipo, che poteva vincere lo Strega nel 56 o nel 63 ha vinto lo Strega, diciamo, quest'anno, cioè in un clima culturale diversissimo, a conferma che appunto lo Strega è un premio dalle 1000 vite in questo senso. E quindi eccoci qua, diciamo così, 4 amici al bar, diciamo, da Tettamanzi, a parlare appunto di Antonio, dello Strega e di tutto il resto. Comincio subito con Marcello, dandogli subito la parola, perché partiamo da Nuoro, partiamo da Satta, partiamo dalla Deledda e da tutto quello che ho detto, ma diciamo, alla luce di tutto questo, ma tu che idea ti sei fatto? Uno, della narrativa italiana contemporanea, perché gli scrittori non parlano mai degli altri scrittori, sono prudenti, ma siccome Marcello non è un uomo prudente, allora io glielo chiedo. La seconda è: che idea ti sei fatto di M di Antonio Scurati? Giusto per cominciare a farci del male, diciamo così. Prego. Ma intanto ciao, salve, grazie. Allora, no, io sai che voglio rispondere alla tua domanda sulla laicità, su Dio e quant'altro, bello, no? vai. No, perché noi nuoresi, in quanto a rapporti col divino, siamo piuttosto omeopatici, quindi siamo noi abbastanza divini, capisci qual è il problema? Quindi questo genera una condizione, diciamo, come dire, di grande, a volte meravigliosa incapacità di consistere nel reale, no? Non ci sarebbe nessun motivo, storicamente non c'è stato nessun motivo per cui un luogo così piccolo, un luogo così periferico, un luogo così, no, senza un po' appunto di considerazione di sé, non poteva succedere assolutamente niente. E io infatti devo dirti che ho più timore, come dire, del nuorese che si vuole adeguare, piuttosto che di quello che mantiene, diciamo così, quel substrato di barra, no? che invece ci ha fatto in qualche modo grandi, no? Perché pensare di poter essere una capitale letteraria e riuscirci non è una cosa che è successa a tutti, no? nel nostro territorio. E questo è un posto dove chi ha letto abbastanza può capire che le faccende non avvengono per caso, non avvengono per fortuna, cioè non è che questo è un luogo fortunato per cui è successo ciò. Cioè è successo Salvatore Satta, e cioè è successo Sebastiano Satta, e cioè è successo Antonio Ballero, e cioè è successo Maria Giacobbe, cioè capisci che alla fine di troppi è successo vuol dire che evidentemente c'è, no, qualcosa di importante, senza considerare che questa è la città di Grazia Deledda e quindi è una città premio Nobel. E senza considerare anche che questa è diventata città, cioè ha acquistato lo status di città grazie al premio Nobel, e quindi in qualche modo Mussolini l'ha fatta città, questa qua. È uno strano collegamento col libro l'ha fatta Mussolini, nel senso che lui in quel momento governava e, come dire, nonostante lui tifasse per Ada Negri e non certo per Grazia Deledda, ha dovuto, torto collo, accettare il Nobel che era stato dato a Grazia Deledda, che lo faceva rigare piuttosto dritto, che non era assolutamente sussiegosa e subiettiva, anzi io credo che prossimamente, non nel corso degli altri volumi di M, qualche cosa sullo stranissimo rapporto tra Deledda e Mussolini lo troverai. C'è un interessante epistolario in cui la Deledda fa proprio l'elenco delle persone che Mussolini deve assolutamente togliere dal confino, no? Per esempio, non è che gli dice caro duce, no, gli dice allora questo debbono uscire dal confino.
tra cui anche una perorazione per Gramsci che andò, come dire, andò perduta perché nel frattempo Gramsci morì, quindi non si fece proprio in tempo a tirarlo fuori. Quindi, come dire, tutto si tiene. In fondo questo libro di Antonio, che è un libro sulla nostra nazione, ed essendo noi, come dire, una specie di strano pezzo di questo puzzle che è la nostra nazione, è nel posto giusto. Ecco, io credo che di tanto in tanto qualcuno finalmente decida di mettere il remo in barca e di scrivere un libro, come dire, importante su quello che siamo, perché il libro di Antonio è tutt'altro che un libro storico da tutti i punti di vista, è un libro che attraverso la storia ci racconta qualcosa di assai inquietante, cioè di assai meno pacificante di quanto ci sembri, e cioè che tutto quello che oggi ci sembra nuovo è già stato, ed è già stato in una maniera, no, più andate avanti a leggere questo libro e più vi sembra di poter scambiare i nomi dei personaggi, cioè cavolo, ma allora questo era già successo allora, non è una questione che è successa solo oggi, e così via. Anche allora, no, si diceva che sarà mai, no, anche allora si diceva che e così via, e soprattutto, come dire, chi ha letto abbastanza capisce con una certa ansia che dentro questo libro c'è l'indicazione del fatto che non puoi far finta più di non sapere. Hai fatto finta abbastanza, non puoi far finta più di non sapere. Non puoi far finta, per esempio, di non sapere che nel 1946, quindi quando questo, come dire, quando questo progetto di cui Antonio ha scritto solo il primo volume, avrà il suo culmine, nel 1946 un partito fondato da un comico napoletano, cioè da un signore, da un cabarettista napoletano, arrivò terzo alle elezioni italiane dopo De Gasperi e Togliatti. Si chiamava l'uomo qualunque questo partito, Giannini, il tal signor Giannini, che aveva iniziato la sua carriera politica con un giornale, diciamo così, semicomico e satirico che aveva intitolato Vaffanculo. Mi sembra molto mi sembra tremendamente interessante e inquietante questa cosa, no? Noi tutti pensiamo di aver inventato i grillini, e invece i grillini sono, come dire, semplicemente una replica di qualcosa che sapevamo già, ma siccome le prove invalsi l'hanno determinato adesso in maniera incredibile, il 35% dei nostri ragazzi non riesce come dire, a capire che cosa sta leggendo, un testo in italiano, vorrei far notare, quindi figuratevi se questi possono essere portatori sani di memoria e cercare di ricordare le cose. Ecco, questo è un libro che è come si può dire, una specie di scrigno in cui apparentemente si parla di Mussolini, qualcuno scioccamente, secondo me, perché siamo un paese di sciocchi e sotto tutti i punti di vista, ha detto guarda lì che paraculo, ha fatto il libro su Mussolini proprio nel periodo, no, giusto, eccetera eccetera. Io posso assicurarvi che i progetti non nascono in senso pubblicitario nella vita, che i progetti di questo tipo albergano dentro di noi per più tempo di quanto invece l'attualità voglia far credere, che in genere di cretini e di stupidi questa nazione ne partorisce continuamente, i numeri assurdi, no? Per cui uno può tranquillamente pensare che in 2 mesi si possa ragionare di un progetto furbo che è di 800 pagine per 3 volumi. Pensate un po' quanto da chi siamo circondati. Bene, come appunto mi ha insegnato il mio maestro Ezio Raimondi, chi si sorprende troppo non ha letto abbastanza. Ecco perché
E io personalmente ho scritto un manuale di lettura creativa, pensate un po' quanto mi sta a cuore l'idea che la lettura forma i cittadini, la lettura forma i cittadini, l'istruzione forma i cittadini. Questi due punti sono cogenti per risolvere qualche problema di questa nazione, ma io credo per risolverne tanti. Non mi dilungo di più, dico semplicemente che benvenuto in una delle più importanti capitali letterarie del mondo. Nuoro ha più letteratura di Sondrio, ha più letteratura... No, che c'entra? Sondrio è più grande di Nuoro, Cioè, però ha più letteratura di Reggio Calabria? Vogliamo metterla lì seccamente? Sto parlando proprio di numero di pagine e di qualche tollitri di inchiostro. Quindi, insomma, non sono tantissime le città che hanno questa. Noi dovremmo ricominciare da lì. Cominciamo da noi, giustamente. Io su questo ti do assolutamente, perfettamente ragione. Cominciare da noi significa non cominciare col cappello in mano, semplicemente questo, e basterebbe questo nella vita, rendersi conto che il mondo è grande, ma anche considerare che qualcosa di importante ce l'abbiamo anche noi da portare, non sempre viceversa. Ecco perché io in questa scuola di scrittura o nella scuola speciale che si sta progettando per Sassari, che mi esalta, mi interessa molto, vorrei che finalmente cominciassimo, diciamo, a invertire la marcia, cioè cominciassimo a produrre luoghi dove la gente arriva e contribuisce, piuttosto che frequentare noi sempre altri luoghi e contribuire in altri luoghi. Insomma, è arrivato il momento anche di attrarre, perché le possibilità, se vogliamo, ce le abbiamo. Grazie. Stefano Petrocchi, solo una battuta, 17 febbraio 1947, un gruppo d'amici, Goffredo e Maria Bellonci. Goffredo ha una ventina d'anni di più, infatti se ne andrà presto. Maria rimarrà la grande madrina, diciamo, del premio. Si riunivano a casa in questo appartamento che non so se era già i Parioli, Stefano. Già i Parioli. Era già i Parioli. Sì. Non quello dove dove si sono fatte le votazioni della Cinquina fino a poco tempo fa. Diciamo, erano gli amici della domenica, decidono di creare il premio più importante d'Italia, perché già ce l'avevano in mente. C'era poi Guido Alberti, che era poi il proprietario di quell'azienda di Benevento che fa lo Strega. Da qui, sto dicendo delle cose ovvie, ma poi in genere talvolta le cose ovvie non si sanno, quindi bisogna ricordarle. Da qui deriva il premio Strega, ed ecco perché, diciamo, Antonio Scurati, diciamo, ha sollevato come da tradizione la bottiglia dello Strega e l'ha bevuta, ma ci ha anche rivelato una cosa, perché questa forse non la sapete, e Scurati era un bevitore di Strega già da tempo. Poi magari ci dirà perché. Devo dire la verità, lo Strega, cioè, è meglio il mirto, ecco, diciamo così, è uno di quei liquori che appartiene alla famiglia, diciamo, dei molto dolci, molto dolorosi, ma il mirto è un'altra cosa. Adesso non voglio fare proprio il filo sardo troppo, diciamo, perché sto esagerando, però lo Strega a me non mi è mai piaciuto, e il premio è invece, sì, dico il liquore. Diciamo, dunque si riuniscono, fondano questo PM, e oggi lo Strega è esportato nel mondo, Strega europeo, Strega mondiale, voti collettivi, diciamo, paradossalmente, ho detto prima, le due grandi zarine, la Bellonci e la Rimoaldi, ripeto, una donna di cui ho un ricordo straordinario, e poi, diciamo, proprio, diciamo, nella fase giovane, nuova, questi sono dati di fatto, c'è l'accelerazione, cambiano tante cose, cambiano i regolamenti, cioè lo Strega diventa ancora più importante, nonostante abbia avuto queste due fuori di classe, diciamo così. Sotto la direzione Petrocchi lo Strega cresce in espansione incredibile. E allora adesso, a questo punto, io vorrei che sia lui a raccontarci qualche cosa. Buonasera intanto e grazie.
una piccola premessa. Ringrazio davvero moltissimo il sindaco e le altre autorità cittadine che sono venuti qua a salutarci, perché il premio Strega la settimana scorsa a Villa Giulia si è svolto forse per la prima volta in tanti anni senza la presenza di politici in carica. Roma è nello stato che ormai si sa, quindi immagino che fossero occupate in faccende più importanti, però un po' la cosa mi ha colpito, quindi tanto più ringrazio chi è venuto qui a salutare il vincitore di quest'anno. No, nessuno, non c'era nessuno, né il vice sindaco, né la sindaca, né il ministro, erano tutti invitati naturalmente, tutti di solito ci sono. Questo dovrebbe in qualche modo rendermi anche forse un po' orgoglioso, è sicuramente un sintomo di indipendenza del premio, e immagino che fossero occupati in faccende più importanti, ma insomma. La tua storia nella parte che riguarda me è incompleta, nel senso che quando non c'è stata più Anna Maria Rimoaldi avevamo una risorsa in casa piuttosto importante che era Tullio De Mauro. Tullio De Mauro ha assunto la presidenza della Fondazione Bellonci, sembrava non occuparsi molto del premio, avendo tutto quel carico diciamo così, di studioso e ancora allora di docente universitario. In realtà De Mauro era semplicemente un maestro naturale, soltanto manifestandosi rendeva, come dire, ti metteva in riga, quindi è stata una scuola involontaria anche quella, dopo quella di Anna Maria Rimoaldi. Torniamo però alle radici del premio. La storia del premio nasce quando finisce quella del personaggio raccontato da Antonio Scurati, perché gli amici della domenica cominciano a radunarsi a Roma in casa di Maria e Goffredo Bellonci nel giugno del 1944. Roma è appena stata liberata dai nazifascisti e soltanto dopo la fine della guerra, dal 1946, cominciano a pensare di organizzare un premio letterario romano. Non ce n'erano premi letterari a Roma, c'erano altri premi già importanti in Italia, il Viareggio naturalmente dal 29 e ancora prima dal 24 a Milano il premio Bagutta. Il premio Strega nasce radicalmente nuovo, nasce per volontà e lungimiranza dei suoi fondatori, con una giuria che si vuole da subito vasta e democratica. Insomma, siamo nell'Italia che ha riacquistato la democrazia, è una compiuta democrazia, si avvia a essere una compiuta democrazia parlamentare e diciamo gli amici della domenica, sì, che sono già tanti nella prima edizione, sono 170, si immaginano un po' come se fossero un piccolo Parlamento della cultura, non composto soltanto da scrittori e letterati, ma anche da artisti. Per esempio c'era Peppino De Filippo, c'era Renato Guttuso, insomma uomini e donne soprattutto, perché anche questo è importante. Maria Bellonci vuole che partecipino alle votazioni del premio tutti quelli che partecipano alle riunioni domenicali in casa propria, quindi anche gli uomini di cultura con le loro compagne e le donne di cultura con i loro compagni. Questa è una cosa che, per esempio, ricordatevi che insomma soltanto nel dopoguerra avviene il suffragio universale in Italia, le donne sono ammesse al voto, quindi anche quello desta qualche, diciamo, preoccupazione e anche polemica sui giornali, che le donne si interessino di cultura e votano in un premio letterario non era così pacifico nei primi anni del dopoguerra. Questi amici della domenica diventano 400 già nei primi anni 60 e tuttora sono in questo numero. Quello che riescono a fare negli anni è non solo indicare diciamo il libro che a loro parere sembra il più importante della stagione, ma riescono con le loro scelte a modificare di volta in volta il rapporto che hanno gli italiani con la lettura, cioè come dire, scoprono libri da dare ad un paese che si sta alfabetizzando via via. Questi appunto, richiamo ancora De Mauro, sono dati appunto della sua storia linguistica dell'Italia Unita. Quando nasce il premio Strega la maggior parte della popolazione italiana non ha la licenza elementare.
quelli che usano l'italiano correntemente nella conversazione quotidiana sono appena il 18% della popolazione. Il premio Strega comincia da lì e negli anni dà da leggere agli italiani dei libri nei quali possono in qualche modo rispecchiarsi e scoprire chi sono, da dove vengono e che cosa fanno, e riesce a farlo con questo corpo complessivo di 400 persone, riesce a fare delle scelte molto spesso interessanti. Per esempio premia il Gattopardo nel 59, oppure 2 anni prima l'Isola di Arturo di Elsa Morante, poi Lessico familiare e poi Il nome della rosa. Insomma, ogni volta che in qualche modo c'è un grande bestseller che cambia il rapporto degli italiani con la lettura, spesso quel libro è passato attraverso il premio Strega. Venendo velocemente ai giorni nostri, ecco, che cosa è capitato al premio Strega negli ultimi anni? Intanto abbiamo allargato ancora di più la giuria. Adesso partecipano alla giuria, oltre ai 400 amici della domenica, un gruppo di 40 lettori forti scelti dalle librerie italiane. I lettori forti sono una categoria sociologica precisa, indicano italiani che dichiarano di leggere almeno un libro al mese. Non sono moltissimi, sono appena il 15% della popolazione, ma questo 15% fa sì che l'Italia abbia un mercato editoriale pari, con un numero di lettori molto basso in numeri assoluti, siamo fra gli ultimi in Europa, abbiamo comunque un mercato editoriale pari o almeno simile a quello dei altri grandi paesi europei. E poi abbiamo esteso ancora di più la giuria negli ultimi 3 anni, inglobando 200 giurati in tutto il mondo, scelti dalla rete degli istituti italiani di cultura all'estero, che sono gestiti dal Ministero degli Esteri, la rete degli istituti. I direttori di questi 20 istituti di cultura, che sono veramente diffusi in tutto il mondo, da Los Angeles a Melbourne, da Helsinki a Montevideo, scelgono ciascuno 10 votanti. Questa è una cosa su cui non si riflette, ma insomma 200 persone al mondo che contemporaneamente per 3 mesi l'anno leggono 12 libri, a me sembra un dato importante. Sono persone che conoscono, amano la letteratura italiana e la cultura italiana. Posso fare dei nomi, c'è per esempio Anne Goldstein, che è la traduttrice della Elena Ferrante in inglese, ci sono studiosi, critici letterari. Insomma, tutto questo fa sì che oggi chi vince il premio Strega deve convincere almeno 600, deve convincere la maggioranza di 600 giurati, che è un segno di qualità del premio. Questo ha fatto sì anche che si svelenissero nel tempo una serie di polemiche che sempre hanno gravato sul premio riguardo alla presenza massiccia degli editori che fanno campagna elettorale, in qualche modo tentano in ogni modo di circuire i giurati e così via. Ecco, questa cosa è molto più difficile nel momento in cui questi 200 giurati nel mondo sono anonimi, sono di grande profilo culturale e sono sparsi veramente sui 5 continenti. Però la vera fortuna del premio è quella di intercettare quando c'è il libro, e questo è, lo dico in particolar modo quest'anno in cui è stato premiato il libro di Antonio Scurati. Non succede sempre che ogni anno ci sia un libro che in qualche modo entri nel dibattito culturale, lo plasmi, intorno a cui faccia ruotare, diciamo, le discussioni degli italiani più o meno colti. Il premio Strega ogni tanto ci riesce, sono grato quest'anno ad Antonio Scurati che abbia accettato di concorrere proprio per questo. Di libri che hanno influito tanto sul dibattito culturale italiano non ce ne sono tantissimi nell'ultimo periodo, anzi si dice che viviamo in un momento in cui il libro non è più il punto di riferimento della riflessione politica, sociale e culturale. Lo è stato in passato, se pensate che in 2 anni, tra 2006 e 2007, escono Gomorra e La Casta. Ecco, credo che
il libro di Antonio Scurati appartenga a questo genere di libri, che possono essere letterari o non letterari. Questo, per fortuna del premio Strega, è molto letterario, e niente, e quindi il resto lo vedremo nei giorni prossimi. Grazie Stefano, ma una sola domanda ti volevo fare, veloce, perché hai raccontato, è tutto molto chiaro, però diciamo c'è una cosa del meccanismo che mi piacerebbe che il nostro pubblico sapesse e soprattutto conoscesse il tuo parere. Il premio Strega è hai sottolineato l'importanza delle donne in un momento in cui nella società le donne non l'avevano. È un premio a vocazione iperdemocratica, però c'è un momento aristocratico ed è proprio l'inizio, quando tu hai detto sono contento che Antonio Scurati ha accettato di partecipare. Questa cosa si capisce soltanto se si dice che prima della scelta della cinquina c'è una dozzina di libri che viene scelta non in modo democratico ma aristocratico da un comitato, diciamo così, di saggi, e forse per completare il quadro e forse la giusta miscela quasi greca tra aristocrazia e democrazia del premio. Ci puoi dire due cose su questa che potrebbe essere interessante? Sì, anche perché mi dà la possibilità di chiarire un'altra piccola innovazione di regolamento che è stata fatta negli ultimi anni, che pure è importante. Allora, il meccanismo è che i 400 giurati degli amici della domenica hanno una preminenza rispetto alle altre categorie di votanti, possono proporre libri al comitato direttivo del premio, il quale comitato direttivo del premio sceglierà fra quelli proposti i 12 candidati. I 12 candidati poi saranno esposti alla lettura e alla valutazione di tutti i giurati, gli amici della domenica, votanti dall'estero, i lettori forti, insomma, e poi attraverso 2 votazioni si arriva prima alla cinquina e poi all'elezione del vincitore. L'innovazione del regolamento a cui facevo riferimento era questa. Per molti anni, dal 51 fino a 3 anni fa, per partecipare al premio era necessario che 2 amici della domenica si mettessero d'accordo per candidare un titolo. 3 anni fa abbiamo pensato di cambiare questo regolamento e di far sì che ogni amico della domenica avesse la possibilità da solo di proporre un libro. Questo perché in una società come oggi molto dispersa, dove ci si sente meno, ci si frequenta di meno di persona, questa attività di mettere insieme, di mettere d'accordo due amici della domenica per portare un libro, per proporre un libro, era detenuta dall'editore, che sostanzialmente faceva da collegamento, da coordinatore della candidatura. E naturalmente faceva da coordinatore della candidatura scegliendo questo libro sì, quest'altro no. Sostanzialmente i libri che concorrevano al premio Strega erano quelli decisi dagli editori. Abbiamo deciso di cambiare questa cosa e abbiamo avuto come ovvio risultato il fatto che fossero più libri candidati al premio. Da circa 25 ne sono passati a più di 50. E questo ci ha dato la possibilità, intanto come comitato direttivo, di avere uno sguardo più ampio sulla produzione della narrativa contemporanea, di avere più titoli per lo stesso editore, perché l'editore naturalmente non faceva sì che portasse soltanto un libro nella competizione. Questa cosa in qualche modo, questo piccolo cambiamento in qualche modo ha sbloccato anche un meccanismo che era nella testa di tutti noi, dei giurati, degli editori, degli autori stessi. Ci si è sentiti più liberi di proporsi al premio. Insomma, non so se dipende da questo, lo verifichiamo magari sul tempo più lungo, però non è un caso, secondo me, che negli ultimi anni le 2 cinquine siano state tutte a prevalenza femminile, 3 autrici su 5, che negli ultimi 2 anni abbiano vinto 2 libri, quello di Antonio Scurati e quello di Elena Janecek l'anno scorso, che non appartengono al maggiore gruppo editoriale. Se ricordate, quando si è fusa il gruppo Mondadori, o meglio quando il gruppo Mondadori ha acquisito il gruppo Rizzoli, che erano i 2 principali gruppi editoriali, Umberto Eco scrisse: è inutile ormai assegnare il premio Strega ogni anno, perché semplicemente facendo la somma di tutti dei vincitori precedenti si andava sempre o su un gruppo o sull'altro.
Bene, probabilmente sarebbe stato così se il premio fosse rimasto fermo. In realtà abbiamo fatto 2 piccoli aggiustamenti per avere 2 risultati, diciamo così, inattesi secondo la logica precedente. Insomma, quello che stiamo cercando di fare è di rendere il premio più contendibile e più imprevedibile, che occupandoci noi di organizzare una gara, seppure letteraria, è la cosa che ovviamente abbiamo più a cuore. Antonio Scurati, prima Marcello ha detto una cosa molto giusta: in 2 mesi non si fa un libro per aver subdorato il clima politico, eccetera, ma aggiungo una cosa, c'è un indizio ulteriore. Questo libro, intanto Scurati è uno scrittore ad ampia apertura di compasso, è giovane, ha scritto già moltissimo, libri anche sempre, diciamo, di un impegno etico, estetico e anche filosofico notevole. Non si possono improvvisare libri così, però vi volevo ricordare che nel 2015 è uscito Il tempo migliore della nostra vita, che ruba, proprio il titolo è rubato da un racconto, se non ricordo male, del 1944 di Natalia Ginzburg, che aveva perso da pochissimo. Natalia Ginzburg, l'ha ricordata Stefano Pedrocchi, un gigante delle nostre lettere, che era la moglie di un altro gigante, un uomo morto troppo presto, uno dei più grandi intellettuali italiani del primo Novecento e il padre, tra l'altro, di uno dei nostri più importanti storici, che è Carlo Ginzburg. Il padre si chiamava Leone Ginzburg, morto a Regina Coeli nelle carceri fasciste. Ucciso, certo. E quindi Scurati è arrivato naturalmente da Leone Ginzburg a Mussolini, anche perché diciamo così, aveva come, diciamo, interlocutori tutta una serie di personaggi che poi sono stati tutte sue vittime. E chi l'avrebbe mai immaginato agli esordi che diciamo Luigi Sturzo, Pietro Nenni, che tra l'altro era stato grande amico di gioventù e che tra l'altro vede arrivare a Ponza, e lui che è lì al confino per ordine Mussolini, vede arrivare Mussolini che è stato catturato dagli alleati e portato a Ponza. Delle pagine meravigliose nella memoria di Nenni. Antonio Gramsci, che è marcito in carcere e che è stato avversario politico prima di finire in carcere di Mussolini, che non dimentichiamo era un socialista persino pacifista, poi diventa interventista, poi insomma, voglio dire, è il crocevia importantissimo e il più disamato di una serie di personaggi che Scurati conosce molto bene, e a Leone Ginzburg ha dedicato per un libro, lui, posso dirlo perché l'ho scritto pubblicamente, molto bello, nel 2015, che è appunto Il tempo migliore della nostra vita. Antonio, è bene che parli tu, quindi ti darò in successione proprio 2 o 3 punti su cui mi piacerebbe sollecitarti, poi ti lascio la parola perché sei bravissimo nel restituirci poi l'intervento in un saggetto già completo, diciamo così, perché dicevo un scrittore intellettuale, ma uno che, diciamo, acchiara la sua posizione nel quadro, diciamo, delle lettere contemporanee. Qualsiasi cosa si possa pensare dei suoi libri, li si amino, li si ami, però è un dato oggettivo, diciamo così. Ecco, allora, intanto Renzo De Felice, Mussolini, la storia, gli storici, diciamo, Mussolini personaggio ad altissima temperatura. Ecco, perché intanto figlio del secolo e non figli del secolo Sturzo, Gramsci, Nenni, Giorgio Amendola, che non ho citato, un altro che va al confino, eccetera, perché non loro e E poi, se tu scrivi un libro che è quindi un romanzo, mi piace ricordare un libro completamente dimenticato, sono sicuro che nessuno di voi l'ha letto, se mi potete smentire io sono felice, La tragedia di Meyerling di Giuseppe Antonio Borgese, 1925, dopo Roubaix, è sul suicidio omicidio di Ridolfo d'Asburgo, figlio di Francesco Giuseppe, ed è un libro meraviglioso in cui Borgese scrive che, e mi sembra perfetto per il tuo libro, che il romanzo è più storico della stessa storia. Su questo mi piacerebbe sollecitarti e ti lascio appunto immediatamente la parola, concludendo con questa domanda, che è una domanda che io ho trovato sempre una delle più pallose domande che si possono fare, e che è relativa all'impegno degli intellettuali. Però inevitabilmente, diciamo così, un libro che si intitola non può che riproporre
per forza di cose una ricollocazione, un riposizionamento a cui tu sicuramente tieni molto, dello scrittore al centro del dibattito non solo letterario ma anche politico della nostra società. Grazie per essere venuto qui, di nuovo complimenti, credo che tutto sia molto meritato questo premio quest'anno. Allora, grazie a tutti voi. Io sono veramente onorato di essere qui a Nuoro, terra di scrittori, come ben ricordava Marcello, morti e viventi, e ancora increati, perché continuerà questa stirpe. Ora io aggiungo ultimo, a quest'ora io a casa mia a Milano ho già cenato da un'ora. Ci sono persone in piedi da più di un'ora, quindi cercherò di non incorrere, diciamo, incappare nel vizio tra i tanti di Onofri della logorrea. Però avete abitudini tristi a Milano, eh? Aspetta. Beh, adesso c'è un limite però alla captatio benevolenzie, Onofri. Nella tristezza dell'Italia che tu giustamente rievocavi prima, insomma, se c'è un luogo vivace sotto molti punti di vista, anche politico, è Milano, insomma, dai, le battute, lo dico da non milanese, da figlio di mamma napoletana, cresciuto a Venezia, quindi insomma, detto ciò, cercherò di rispondere quindi senza dilungarmi troppo alle acute e interessanti sollecitazioni di Onofri, ma senza tenervi qui un'altra ora, ecco. Dunque, perché Mussolini è il figlio del secolo? Fra l'altro è una domanda che è molto acuta e, come tutte le domande acute, è sollecitante e anche problematica, per la quale non esiste una risposta precostituita, che costringe l'autore stesso a interrogarsi mentre risponde, che mi ha fatto fra l'altro una tua studentessa poco fa in privato, non in pubblico, e colgo quindi l'occasione per salutare veramente con grande favore e con sincera gioia. Ci vuole la nascita di questa scuola, di questa iniziativa di Massimo e della città, che credo sia veramente propizia, cioè vada nella giusta direzione, e dunque, perché Mussolini figlio del secolo? Questo sottotitolo potrebbe quasi far pensare a una sorta di assoluzione, no? Deresponsabilizzazione a livello individuale e personale del Mussolini uomo, dittatore, tiranno, consegnandolo in grembo al secolo, dicendo sì, in fondo lui è figlio di grandi energie sociali, si diceva un tempo, di condizioni storiche, quasi che lui non porti né merito né colpa per ciò che ha fatto, quasi che sia un prodotto e non un fautore, che sia il portato di qualcosa di più grande di lui e non il responsabile, l'artefice. No, non è in questo senso che io lo intendevo. Io intendevo il figlio del secolo nella misura in cui Mussolini crea, diciamo così, costituisce, stabilisce nella propria persona un archetipo, una forma originaria, un prototipo, se volete, se non vogliamo nobilitarlo con questo termine di archetipo, di leadership politica, che nasce insieme all'era delle masse, cosa di cui Mussolini aveva chiarissima la visione. Perché di tante cose lo si può rimproverare, ma non di non aver avuto sagacia, intuito e scaltrezza politica. Queste erano le virtù o i vizi, se volete, in cui Mussolini era maestro. Non strategia, non visione, non la statura dello statista che alza lo sguardo sull'orizzonte sul futuro di un popolo, ma scaltrezza, sagacia, quello sì. E di che cosa è lui la forma originaria? Di un tipo di leadership che è
destinata a segnare l'era della politica delle masse. Quando lui fonda i fasci di combattimento in piazza San Sepolcro il 23 di marzo del 1919, nella sala presa a prestito, affittata del circolo degli interessi commerciali industriali, la sala ricreativa, ci sono meno di 100 persone quella sera in quella sala. Noi qui siamo molti di più di quanti fossero i fondatori del fascismo. Pensate un po', quanti saremo qui? Spanne, forse andiamo verso i 200? Non lo so. Beh, lì erano meno di 100. E Mussolini, nel monologo interiore iniziale, in cui io lo faccio parlare con le sue stesse parole attinte da suoi testi, discorsi presi altrove, un po' rimaneggiate dallo scrittore, aveva lucida e bruciante la consapevolezza del divario, della sproporzione tra l'esiguità del numero dei suoi primi accoliti e seguaci e il fatto che si fosse appena inaugurata l'era della politica delle masse, in cui non sarebbero state più delle piccole oligarchie, dei piccoli gruppi ristretti e chiusi nel segreto delle stanze degli arcana imperi a decidere le sorti del mondo, ma sarebbero state le masse. E però lui che cosa diventa? Diventa, torno a dire, un tipo di leader che prima non esisteva, ma che invece dominerà la scena della politica per i successivi 100 anni e probabilmente anche per i 100 a venire, e cioè quel tipo di leader vuoto, cavo, l'uomo cavo, per ricordare uno dei capolavori della letteratura modernista, quasi coeva ai fatti che raccontiamo. Cioè Mussolini, quello degli inizi, quello che racconto io, non pensate a quello degli anni 30 che da Piazza Venezia con le divise militari predica sull'uomo nuovo, scrive insieme a Gentile o si fa scrivere la dottrina del fascismo, che sembra aver ben chiaro come risagomare gli italiani. Lui diceva, perché Mussolini non amava gli italiani, li disprezzava in privato, nelle sue conversazioni, nei suoi diari. Lui li voleva diversi, voleva ricrearli, riplasmarli, aveva una sua idea, una dottrina. Non pensate a quello. Quello del 19, 20, 21, 22 che narro io, quello delle origini, quello in cui con proprio lo slancio della belva inferocita si protende verso il potere, non ha idee, non ha nessuna idea precisa, tantomeno ideali, non ha nessuna fedeltà, innanzitutto a se stesso. È pronto a tradire tutte le idee, gli ideali e i principi dichiarati e scritti nel programma di San Sepolcro. Era socialista e diventa fascista, era pacifista e diventa interventista, era mangiapreti, romagnolo, anticlericale, poi si sposerà quando gli converrà per darsi una rispettabilità. Professava il libero amore come tutti i socialisti, diciamo, anarcoidi. Lui Rachele non la sposa, lui Rachele la prende. Lei era la figlia della seconda moglie del marito, una ragazza di 16 anni, sana, piena, come piaceva e usava allora, e lui se ne invaghisce, a un certo punto la prende e la trascina all'osteria del padre, che si chiamava Alessandro, che aveva sede a Forlì in via Giove Tonante, pensate, sembra già un romanzo, la porta davanti al bancone e dice: la voglio, datemela, oppure con la sua teatralità e istrionismo di cui poi diventerà maestro in politica, brandisce una rivoltella, oppure le faccio saltare le cervella e poi mi sparo. Gliela danno e loro vanno a vivere in una soffitta professando il libero amore come i socialisti dell'epoca, che non si sposano perché non vogliono riconoscere attraverso l'istituzione del matrimonio l'autorità dello Stato. E poi però lui sposerà Rachele in casa e lui sostiene ufficialmente dalle pagine del Popolo d'Italia D'Annunzio che fa l'impresa di Fiume, ma segretamente trama per farlo cadere, perché ovviamente lui era nell'ombra di D'Annunzio, e con una mano sguinzaglia gli squadristi, con l'altra invece tratta sotto banco con Giolitti, quindi l'incarnazione del vecchio potere parlamentare, per farsi candidare alle elezioni. Mussolini era un leader che non aveva idee, non aveva ideali, non aveva principi, non aveva programmi, non aveva nessun tipo di fedeltà, aveva solo strumenti, solo tattiche e nessuna strategia, solo opportunità e opportunismi, solo il fiuto dell'animale che fiuta l'aria, sente il polso della folla e fiuta il vento del secolo.
Mussolini in questo è il figlio del secolo, non nel senso che lui ne sia passivo, ne sia un prodotto, ma che lui in quanto uomo cavo si apre ad accogliere il secolo, a lasciarlo entrare. È come il secolo soffia di lui un'anima che, dentro di lui un'anima che lui non ha, come un palloncino, che però prende il volo. È il tipo di leader che guida le folle non precedendole, verso obiettivi alti e lontani che le folle magari non sono in grado di vedere. Le guida seguendole, assecondandole nei loro umori più bassi, nei loro risentimenti piuttosto che nei loro sentimenti, nelle loro paure piuttosto che nelle loro speranze, nei loro rancori piuttosto che nella loro intelligenza. Questo tipo di leader, che fa di Mussolini il figlio del secolo, è la forma originaria di ogni successivo leader, non solo italiano, ma europeo e internazionale, che noi oggi convenzionalmente chiamiamo populista. Mussolini è la forma originaria di questo tipo di leadership. Il che non significa che si possa tracciare una linea di discendenza da questo a quello. Questo, fatemelo dire, è un calcolo fuorviante, sciocco, non è questo il punto. È quel tipo di leadership che non ci innalza verso, ripeto, qualcosa che non ci eleva, che non ci chiede di migliorare, di perfezionarci, di dare il meglio di noi stessi, di tendere verso un obiettivo, una strategia, un ideale che noi magari non riusciamo a vedere, ma che uomini che ci guidano intravedono all'orizzonte. È il tipo di leadership che si acquatta a terra, fiuta gli umori quelli bassi. La paura che gorgoglia nella pancia della folla è la seconda, e soffia su quel fuoco come un mantice. Questo è Mussolini, l'uomo del secolo. Le altre due domande me le sono dimenticate. Il romanzo è più storico della stessa storia? L'impegno politico degli scrittori? Allora, adesso rispondo veramente brevemente. Io, come ho avuto modo di dichiarare pubblicamente nel corso di una polemica a mezzo stampa, non certo suscitata da me, ma da un grande giornale di Milano, che fra l'altro si chiama Corriere della Sera, che in quegli anni fu protagonista di questa vicenda, perché il Corriere della Sera già esisteva ed era diretto da un grande esponente del pensiero liberale di quegli anni, che si chiamava Albertini, che era direttore e proprietario del Corriere della Sera, che insieme ad altri grandissimi uomini dell'epoca come Benedetto Croce, che appartenevano alla pattuglia dei liberali, non capì assolutamente niente di chi fossero i fascisti e di cosa stesse accadendo, e che pensarono sì, in fondo, di poterli far entrare nella vita parlamentare, poi di addomesticarli, di rabbonirli, di giocarseli. Pensate che quando Mussolini alle elezioni, io racconto queste cose, del 1919, nel novembre, alla prima prova elettorale del suo movimento appena fondato, i Fasci di Combattimento, che lui deliberatamente si accaniva e ostinava a non definire un partito. Lui diceva dei Fasci di Combattimento: noi non siamo un partito, siamo un antipartito. Noi non facciamo politica, noi siamo l'antipolitica. E quando voi, se avrete la bontà, leggerete questo libro e troverete queste parole, non dubitate, non sono io che presto le parole del presente al passato, sono le parole del passato che riecheggiano nel presente, sono parole loro. Quando viene diciamo così, brutalmente sconfitto alle prime elezioni, pensate che alle prime elezioni i Fasci di Combattimento prendono soltanto 4.100 voti, in tutta Italia non eleggono nessuno. Il loro antagonista, diciamo, per la guida delle masse, cioè i socialisti, prendono 1.860.000 voti, il partito da cui Mussolini era stato espulso. Pensate alla sproporzione. I socialisti, per deriderlo, il loro vecchio compagno e leader, inscenano un finto funerale a bara aperta con un fantoccio di Mussolini sotto le finestre del Popolo d'Italia, dove aveva sede appunto il suo ufficio.
Il giorno dopo sull'Avanti appare una breve incronaca che dice: ritrovato un cadavere in stato di putrefazione nel Naviglio. Il Naviglio è una specie di canale artificiale che c'è a Milano. Pare sia il cadavere di Benito Mussolini. Tutti lo consideravano già spacciato, finito, pensate. E dopo pochi giorni, uno dei suoi seguaci, ex Ardito, pensate la ferocia fin dal primo giorno, perché c'è questa leggenda secondo cui i fascisti poi sarebbero diventati cattivi alla fine, all'inizio Mussolini sarebbe stato tradito. No, la violenza efferata e spietata è stata una delle caratteristiche essenziali del fascismo fin dalla prima ora, dal primo giorno. Albino Volpi, uno degli accoliti, dei sostenitori di Mussolini, ex Ardito, mentre i socialisti festeggiano la loro vittoria con donne e bambini, nascosto nell'ombra di un ponte in ferro che passava sul Naviglio, prende una delle granate che usavano al fronte, la disinnesca e la lancia in mezzo alla folla. Allora la polizia va a fare ispezione negli uffici di Mussolini, del giornale che dirigeva Il Popolo d'Italia, e nella sua cassaforte trova numerose di queste bombe Tevenot, che erano delle granate di produzione francese, e molte rivoltelle. Lo arrestano, va bene, lui e alcuni altri, lo mettono in galera. Lì sarebbe potuta finire di nuovo la carriera di Benito Mussolini. Chi lo fa liberare? Luigi Albertini, esponente del Partito Liberale Illuminato, che telefona a Roma a Nitti e gli dice testuali parole: senti, tu sai io quanto schifi i fascisti, ma Mussolini è già un rudere, non facciamone un martire. E Nitti lo fa liberare, pensate quanto sottovalutano, fra l'altro violando le proprie prerogative, perché Mussolini era stato arrestato dal questore, quindi era una questione che riguardava la polizia e non il Presidente del Consiglio. Ma comunque, la storia, ecco, vedete, questo modo di raccontare, questo modo qui di raccontare, è il modo in cui noi raccontiamo le nostre vite, no? In una sera magari di confidenze con un amico, o in una sera in osteria, al bar, magari dopo aver bevuto un paio di bicchieri di vino. È un modo al tempo stesso, cito un grande scrittore che per me è stato maestro, che si chiama Enzensberger, uno scrittore tedesco che ha scritto un romanzo sulla grande epopea dell'anarchia spagnola che si intitola La breve estate dell'anarchia, che è tutto un romanzo di montaggio, di testimonianze di altri. È un modo commovente e commosso, in cui chi racconta, anche se non l'ha vissuta come me, no? Perché ero di là, è come se fosse sempre partecipe degli eventi, come se l'avesse sentita raccontare da qualcun altro che c'è stato, che gli è giunto, no? È sempre una storia che è sempre una libera versione. Per quanto il mio sia un romanzo così aderente ai fatti, in un romanzo riecheggia sempre la molteplicità, il brulichio delle voci di chi quella storia l'ha vissuta e se l'è tramandata, l'ha sentita raccontare da un nonno, da un altro, magari la racconta anche un po' sbagliata, magari la ingrandisce il proprio ruolo, magari al terzo bicchiere di vino esagera un po', però è quella storia rispetto alla quale noi non ci sentiamo estranei, anche se riguarda i nostri nonni. È quella storia che fa sì che nel momento in cui noi la raccontiamo, adesso, questa sera, qui, noi, per citare una battuta formidabile di un film di Hollywood, noi in questo istante, in questa sera bella d'estate, a Nuoro, no, sto attento a non sbagliare la pronuncia perché mi hanno messo in guardia, noi siamo l'unica ragione per cui quegli uomini 100 anni fa, che erano i nostri nonni o i nostri genitori o i nostri bisnonni a secondo dell'età, sono esistiti. Hanno amato, lottato, chi dalla parte giusta e chi dalla parte sbagliata della storia. Noi adesso siamo l'unico motivo per cui loro sono esistiti. Ecco, questo sentimento del tempo, che è un sentimento più grande della vita individuale, che ci fa sentire parte di una stirpe, no? Di un tempo grande che viene da lontano, ci attraversa e va lontano, lasciandoci indietro in un mondo in cui noi non ci saremo, è il tipo di sentimento del tempo che suscita il romanzo quando riesce, ed è ciò che io amo da lettore e ciò che con le mie modeste possibilità cerco di perseguire come scrittore. E con questo vi ringrazio per l'attenzione e la pazienza e vi saluto. Prima di salutarvi volevo ringraziare chi sta dietro le quinte, che lavora, diciamo così, inosservato e paziente e laborioso, cioè
Luisa Mattu, cioè lo staff, Giancarlo Marcialis, Tino Basile e Michele Cuccu, che io ringrazio veramente. Non so, Marcello, volevi dire qualcosa? Grazie per la pazienza, ma vedo che vi siete divertiti e appassionati. Antonio è qua per firmarvi il libro, certo, il libro è a disposizione, diciamo, ecco qua. Già faremo tardi, Antonio, vai. Faremo le file alla Gavoi, quindi esatto, con calma, esatto, fate una fila e li firma tutti. No, dovete prestarmi una penna perché io faccio sempre la faccia dello scrittore.